più pericolosa, che è prendere Dio, il Dio vero, e lo cambiare in idolo, adorare al Dio vero di una forma falsa. E como é que se pode adorar o Dio vero com uma forma falsa? Quando, por exemplo, si capisce Dio come potere, quando si parla di Dio di una forma che è paura, che è per avere paura, quando lui non è sorgente di vita, di libertà, d'amore, no? Lì si è fatto di Javé, ou de Jesus, ou de qualsiasi Dio, Allah, ídolo. Capisce? E in questo aspetto, tanto il capitalismo fa delle persone merci, como fa del Dio. E a coisa peggio del capitalismo é seu aspecto religioso, pero religioso não só tanto del fetiche, della merce, diciamo, come si dice, la banca e la cattedrale, tutto bene, è vero questo, è vero. Però peggio è che le religioni servono a questo, legittimano questo, aiutano a criare questa mistica laica ou não laica. E dunque in questo aspetto fare di qualche cosa in assoluto, ridurre di un oggetto nostro, cambiare le persone immerse. Il buon vivere è justamente un'altra proposta. Qui io metto i nomi di diverse, come io ho scoperto che in tutti i popoli tradizionali c'è un poco questa nozione, non è una questione soltanto degli popoli andini, come primitivamente fino a 2 o 3 anni si diceva, è una nozione andina, è molto di più, no? Ieri Sérgio ci ha parlato delle... perdone, il mio italiano è così, no? Io parlo italiano e brasiliano, ma voi capite, no? E dunque Sérgio ci ha parlato, se ho capito bene, di Pantaria, questo del popolo di Senegal, Pelo, no? Come si chiama questo popolo? Pelo. E dunque è shalom bíblico, shalom ebraico. Io ho scoperto una cosa molto bella, molto buona. Noi diciamo Ruah, nella Bibbia, è lo Spirito Santo. E si dice Ruah è il soffio, è il vento, l'alito. Però prima di essere questo, il spirito era tutto questo, era l'ambiente, era l'armonia universale. Capisce? Dunque, noi siamo nello spirito. Io ho imparato una fede che si dice lo spirito è in voi. E è vero. Però è molto di più che noi siamo nello spirito che lo spirito è in noi. E in questo aspetto, questa dimensione cosmica, o como ieri ricordava Roberto e Sérgio anche, no? Pânica, que parlava de cosmoteândrico, quer dizer, cosmo, andros, quer dizer, é l'uomo, no? E teo, che è Dio. Questa dimensione cosmica o cosmoteândrica è esattamente lo spirito di Dio.
un Dio che è l'universo è divino. In questo aspetto, la spiritualità è un nuovo paradigma di pensiero, forma di pensare, paradigma di azione, una forma di attuare, un paradigma di convivência, forma di comunione, una comunione cosmica. Io ho domandato a diversi degli índios que é exatamente per te bom vivere. E nessuno mi ha saputo dire è tal coisa. Tutti dicevano è tutto. È la vita, è la convivência, è l'amore, è la comunione. E dunque è qualcosa che noi dobbiamo costruire, non c'è ancora costruito nei rapporti personali. Per entrare nel buon vivere si domanda questo, essere persone di comunione. Tu senti quando una persona, tutte le persone umane sono di comunione, tutte le persone umane sono fatte per la comunione. C'è qualcosa in noi che si porta alla comunione, ma noi tutti non viviamo questo. Sono delle persone che sembrano che imprigionano la sua vocazione alla comunione. E dunque il dialogo non è così naturale in questo aspetto, è culturale e è anche una dimensione spirituale che si impara. Pânica parlava di un dialogo che è ancora dialettico e un dialogo che lui chiamava de uma forma um pouco estranha per me, dialogale, não? Aquele diálogo de comunione. E però che è il dialogo se non aprire alla condivisione? Condivisione di quello che siamo, condivisione di quello che abbiamo, condivisione di quello che vogliamo. In questo aspetto, gli índios si domandano di essere testimoni di un progetto divino nel mondo. È un linguaggio religioso, però lì si deve fare la distinzione tra religione e spiritualità. L'spiritualità è antropologico, è umano, è qualcosa, non voglio dire naturale, perché non è naturale nel senso che è nata con noi, però è antropologica, è inerente al nostro cuore, alla nostra vita. Mentre che le religioni sono costruzioni umane, culturali anche, però istituzionali. E dunque può avere una spiritualità che è religiosa e può avere, e ci sono profondi cammini di spiritualità che non sono religiosi. In questo aspetto è estranho parlare per i popoli degli índios di religione. Qualche volta loro domandano, ma che è la religione? Perché tutto nella sua vita è spirituale. La medicina, tutto, i rapporti, la sessualità, mangiare, tutto è spirituale. Mentre che quando noi parliamo di religione, noi facciamo una specie di compartimentazione, si dice così? Divide le cose.
mi ricordo di una storia di Amos Oz, questo israelita, no? Che diceva che un vecchio che era in un ristorante, a pouco cominciato a domandarsi chi sarà questo anziano che è lì. E aí si era cercato, cominciato a parlare, e l'anziano si è rivelato. E lui ha domandato: ma chi sei tu? E l'anziano ha detto: sono Dio. E lui è stato un po' così. E ha detto: se sei Dio, dimmi una cosa. Qui in Gerusalemme è una lotta terribile per la Basilica del Santo Sepolcro. E gli ortodossi dicono che hanno la vera fede, i cattolici dicono che hanno la vera fede, i protestanti dicono che hanno la vera fede, ma quando noi usciamo dalla Basilica del Santo Sepolcro e andiamo un poco, c'è la grande moschea, e lì i muçulmani dicono che hanno la vera fede. Qual è la vera fede? E, secondo la storia, Dio gli ha risposto: sai, io so, perché non mi interessano le religioni, mai sono stato in nessuna. Non sto dicendo questo, sto raccontando una storia, però è importante fare la distinzione, capisce? E è importante anche se siamo religiosi, per esempio io sono religioso, però permanentemente criticare, esattamente per non cadere nella idolatria. In questo aspetto, partire dalla solidarietà con i più deboli è molto importante. Mi è piaciuto molto il tuo libro su solidarietà, livro piccolo, buonissimo. Come fare questo cambiamento? Come cominciare per noi stessi? Gli indios dicono che c'è bisogno di una rivoluzione culturale dentro di noi e nei nostri rapporti. In questo aspetto la visione biblica di conversione è questo, no? Nell'ebraico è ritornare al punto iniziale del cammino, che è fare così. Io andava per lì, fare così. È una cosa pratica, non è una cosa solo del pensiero. Ma il Nuovo Testamento, come è più greco, ha preso questo aspetto del pensiero. Non pensiero, coscienza, più che pensiero. La mente è la coscienza. E dunque c'è più che la dimensione intellettuale, la dimensione dell'amore, del volere. E in latino ritornare insieme, no? Conversione, ritornare insieme, junto. No? E dunque, oggi nel mondo, io sono venuto adesso di un social forum in Montreal. La parola che più ho ascoltato lì è descolonizzare. Descolonizzare la teologia, descolonizzare i rapporti umani, descolonizzare, perché pare che la colonizzazione ha preso tutto. Anche si parlava di descolonizzare la teologia della liberazione. Il stesso lavoro teologico della liberazione, pensare non a partire delle categorie, per esempio, eurocentriche, che fino a oggi è un po' così. Tutti i nostri grandi teologi sono stati formati in Europa. E dunque io ero con Eleazar Hernandes, che è un índio zapoteca, dottore in teologia, e un teologo europeo diceva: ma che produci? Che fai? Qual è la tua produzione per parlare di teologia india? E lui domandava: ma perché per fare teologia india io devo produrre libri in una cultura che è orale?
Capisce? Gli indios non leggono. Io non faccio teologia indio per voi. E dunque la mia teologia india non può essere dei libri, deve essere di altra forma. Però è difficile descolonizzare questo. Il cardinal Ratzinger ha detto: solo accetto la teologia india se verifico, se leggo la sua produzione. E lui parlava di produzione letteraria. E dunque il buon vivere è uscire di questa logica, partire dalla diversità e nell'incontro con l'altro. In questo aspetto è una spiritualità transreligiosa. Quando si dice transreligiosa non vuole dire al di là della religione. Le religioni sono ricchezze culturali dell'umanità. Le religioni possono contribuire con la pace, con la giustizia, e adesso lo fanno. Non tutte, però, per esempio, dirò una parola. Io sono andato a Barcellona per un convegno sulla crisi delle religioni. E lì c'è un centro coordinato da Mariano Corbí, in Barcellona, che dice le religioni sono come un calice di vetro che il vino è saporito, è molto bello, molto buono, però il calice è rotto. E noi non possiamo, per salvare il calice, lasciare perdere il vino. Ciò che è importante è il vino. Io sono d'accordo, assolutamente, ho finito di dire che spiritualità è più che religione. Però, per esempio, in Brasile, se non fosse la religione candomblé dei popoli neri, non so che sarebbe di questa cultura, perché sono stati perseguitati, invasi, proibiti di vivere la loro lingua, la loro cultura, capisci? E l'unica cosa che gli è restata è la religione. E la religione ha dato a loro la possibilità di si mantenere come popolo, come cultura viva. Stessa coisa degli indios. Il xamanismo è fondamentale. Quanto custa un medico, un dottore occidentale nei nostri paesi? E dunque è fondamentale il xamã, capisce? In questo aspetto non è la stessa cosa parlare della crisi, per esempio, della Chiesa cattolica, la crisi istituzionale, e parlare delle religioni degli indios o dei neri. È diverso. In questo aspetto, transreligiosa non vuole dire al di là della religione, vuole dire che profita la cultura, le dimensioni culturali, umane, amorevoli di ogni cultura, di ogni religione, che aggiunge, che non resta soltanto imprigionata a una. In questo sentito, il post-coloniale può essere anche pós-religionale. È una parola dei teologi anche europei, come Torres Queiroga, no? Pós-religionale non vuole dire dopo la religione, vuole dire dopo l'assolutizzazione di una religione, che è diversa. Non assolutizzare nessuna. In questo aspetto, come vivere questo cammino? Ritorno alla nostra questione. Credere nell'utopia. Quando io studiavo teologia, filosofia, ho imparato quelli che si chiamavano i filosofi, i socialisti utopici del século XIX. E erano apresentati come pazzi,
gente senza giudizio, no? Marx li ha superato. E hoje eu trovo em Brasília, por exemplo, um grande amigo, Luiz Gonzaga Teixeira, que é um socialista utópico, pós-marxista, però specializzato, ha fatto la sua tesi di dottorato nell'utopia nella società attuale. Utopia socialista, utopia concreta, utopia, como disse Eduardo Galeano, não? Utopos pode essere considerado il non logo, è la parola etimológica, não? Può essere pensato come il logo ao di là del nostro, vuole dire qualcosa che è dopo, che è più lontano. Però in Brasile, nell'America Latina, credo che oggi si vede la utopia come lo spostamento del mio logo ao logo dell'altro. Capisce? È una utopia. Sarà che sono capace? Será que può vivere questo? E lì cominciamo. Eduardo Galeano disse: è l'orizzonte che mi fa camminare. Ricordate di quella parola di Eduardo Galeano? Lui disse: quando do 2 passi, l'utopia si presenta con 2 passi più lontana. E do 2 passi più, l'utopia più lontana. Io mi domando, ma come fare? Perché? E rispondo: per fare camminare. Dunque c'è un'utopia che ci fa camminare. In questo aspetto il buon vivere è l'utopia che ci fa camminare. Essere capaci di essere in pace e nella gioia in mezzo alle sofferenze. È incredibile. Per esempio, quando siamo andati per il Forum Sociale Mondiale in Nairobi, vedere Corococho, quell'altra favela, quell'altro slum, come si chiama lì? Tabera, uma coisa così. È una cosa mai ho visto qualcosa nel mondo, né in Brasile, né in Equador, in Guayaquil. È una cosa incredibile e le persone sono gioiose. In mezzo alle più grandi sofferenze, sono capaci di avere un'energia di gioia, creativi in mezzo all'esilio. I Guarani furono spostati di tutti i posti, sono stati distrutti. Voi avete visto quello filme inglese, La Missione, no? Una cosa orribile. Fino a hoje stanno lì, senza, anche nella periferia di una città come São Paulo, con 14 milioni di abitanti, esistono 3 villaggi guarani, con la loro lingua, con la loro cultura, con i loro cantici, senza nulla. In terra che sono molto care, capisce? Sono carissimi, ma loro non cedono, non vendono e il governo brasiliano non riesce a vincere. E adesso molto meno. E dunque è una resistenza, è una resiliência e mantenere la speranza a qualsiasi costo. È un'opzione. La speranza non viene di un sguardo critico sulla realtà. Se noi guardiamo la realtà, è difficile mantenere speranza.
Ma se noi guardiamo la realtà con l'ozione di questa fede, di questa utopia, lì sì. E dunque in questo aspetto usare e fare sempre la bellezza. Qualche volta entro in una casa molto povera, in una favela di una città grande brasiliana, e tu trovi lì, con delle cose più povera possibile, una bellezza. Una bellezza in mezzo a nulla. Capisce? Però questa capacità noi abbiamo, voi abbiate. C'è importante far venire e dançare la vita. Quando noi perdiamo la capacità di dançare, perdiamo la capacità di reagire. Eu me recordo de Helder Câmara, com Tantani, Legande, Gonfiate e com Flebit. Flebit vuol dire che Legande continua. E lui era lì per celebrare i suoi 80 anni e qualcuno è dato Don Helder. Lì fuori c'è un blocco di carnavale che è venuto per ti fare un omaggio. E lui ha detto, mi porti lì. E noi... E lui è così. È arrivato alla porta e la gente ha cominciato carnavale, no? E in 5 minuti quello anziano con le gambe così stava. Questa capacità è una capacità prima di ascoltare la musica interiore che ognuno ha in noi. Perché abbiamo. Scoprire il ritmo di questa musica interiore, che è il ritmo di un amore, di una tenerezza, di un carinho con gli altri. Una specie di socializzazione della tenerezza. Purtroppo in nostra società la tenerezza è soltanto con le persone molto private, molto... Capisce? E non socializzare questa dimensione affettuosa e di dançare. Dançare come possiamo. Io, per esempio, non so dançare come bailarino, come un professionale, mai ho fatto. Sono stato anche represso, sono entrato in un monastero con 18 anni, non potevo vedere donne. Però non si può dimenticare la vita. Perdono, no? Di parlare così. Però è per dire che, per esempio, qui in Europa trovo una società con delle persone con una capacità immensa di, per esempio, ieri Roberto ha parlato di tanti movimenti, gruppi sociali in Italia. Quando sono venuto le prime volte io ero sempre spaventato, non immaginavo, non pensavo che fosse così. Tante solidarietà. Però anche quelle persone, anche questi fratelli e sorelle, vivono quello come se fosse un'azione, ma nella vita personale proprio un po' così. Capisci? C'è bisogno di cambiare, c'è bisogno di riuscire. In questo aspetto, no, perdono, io... Shekinah è una parola ebraica
che vuole dire quello che è lì. Una specie di vedere l'universo come una grande tenda, si dice tenda, no? Una tenda divina, una tenda costruita da Dio. Nel livro dell'Esodo, Shekinah era la tenda che hanno fatta nel deserto e che era vuota. Nessuno poteva entrare. Mosè. E quando arrivava nella porta, veniva una nube. No? E questa tenda è stata un simbolo della, di questa presenza. E questa tenda non è fatta da tessuti così, è fatta di amore, è fatta, capisce? Noi dobbiamo armare questa tenda nei nostri cuori, nella nostra vita, come una presenza femminile. La tenda è una specie di utero divino. Si dice utero, un utero, non una matrice. In questo aspetto tutto l'universo è divino. È interessante perché ieri Sérgio ci parlava di un'adorazione alla serpente. Che è chiaro che contiene una dimensione, diciamo, idolatrica nel senso pre-cristiano, no? Ma in Brasile un missionário ha detto all'indio: tu non puoi adorare il mais. Adorare il mais è un'idolatria. E l'indio ha detto: e tu non adori il pane? Capisce? Dunque tutto è relativo. Come lui diceva, l'idolatria è la religione dell'altro. No? La religione dell'altro noi vediamo come idolatria. Il rabbino Luria, nel secolo XVI, diceva che Dio ha avuto nella creazione un dolore di parto, però se lui desse la luce, come si dice, partorisse, diminuiva. E lì, come sarebbe il Todo-Poderoso, si diminuisce. E ha avuto però nel momento, e l'universo è uscito di Dio. E tutto l'universo è stato pieno della luce che è uscita dall'utero di Dio. E dunque tutto l'universo è divino. Non divino in sé, ma divinizzato. E dunque in questo aspetto la Shekinah è una forma di vivere oggi, possiamo dire, in altra cultura, perché sto facendo un rapporto, no? Tra la cultura biblica e la cultura degli indios. Il buon vivere. Dicono com'è, Shekinah. Adesso cerchiamo di cantare, anche se io sono molto afonico. Shekinah, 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 Shekinah. La quarta, Shekinah,
in piedi. Lasciare le cose, restare in piedi. È una danza matrimoniale, è una danza di casamento con l'universo. E dunque è così. Cecchina, cecchina, due passi per lì, due passi per qui. Voi state lì, è difficile, però quello che si può fare, va bene? Cecchina, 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 cecchina. E adesso armiamo la tenda, la Shekinah. Shekinah. Per lato destro facciamo armare una tenda, così. E dopo, al contrario. Va bene? Possibile? Facciamo. Shekinah. Cecchina, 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 cecchina. Adesso è stata una prova. Adesso facciamo veramente. Non è vero? E dunque, per quello, ognuna, facciamo una cosa spirituale di far venire a noi, nella nostra pelle, nel nostro essere, tutto l'amore del quale noi siamo capaci di avere. Capisce? Cerchi di far emergere in te l'amorosità. Voi siete amorevoli, dunque è facile. E adesso, con questo amore, come una vera preghiera universale. Cecchina, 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 cecchina. No, benissimo. No, possiamo continuare. Sì, possiamo seguire. Sì, possiamo continuare. Io ho finito tutta la mia sabiduria, tutta la mia saggezza. Non c'è più, però possiamo parlare. Possiamo parlare. Allora, che vogliamo fare? Facciamo le domande a Marcello? Oppure continuiamo a fare... cantare no, ne esageriamo. Intanto riposati. Adesso riposati. Sì, benissimo. Allora, se volete fare alcune osservazioni, magari rapidissime, semplici. Sì, d'accordo. Sì, no, prendi tu. Allora, sì, facciamo così. Qualche persona che vuol fare qualche domanda, forza. Vedi? Molto difficile parlare dopo questa cantata. La mia domanda non è necessariamente su quello che è stato trattato, ma voglio comunque dire... Parla un italiano per i non italiani.
Dunque, un po' più piano. Più lentamente, Sì. dai, Rodrigo. La mia domanda non è su quello che tu hai detto. Io voglio sapere qualcosa del Brasile di oggi. Certo. Ovvero vorrei sapere come vedi tu il Brasile dopo la caduta, spero temporanea, di Dilma Rousseff. Sì. Però, oltre a questa domanda, voglio fare solo un'osservazione. Tu hai a un certo punto detto che l'utopia è in qualche modo la fede. Ora, questo secondo me dà all'utopia necessariamente un carattere religioso. Io non sono d'accordo su questa versione. Penso che, diversamente da quello che è stato detto ieri, per esempio, Posso dire nota? la coscienza diversa degli indigeni, e non credo solo di quelli latinoamericani, ma io conosco di più quello, è di gran lunga precedente i fenomeni di religiosità occidentale. Faccio un esempio. Le cronache di Colombo raccontano, e di tutti i suoi storici, di un mondo nel quale arrivano gli europei e cosa scoprono? Che le donne vanno nude. E allora dicono, barbarie. In verità si trattava di libertà. Dicono, questi apprezzano di più le piume e i fiori, che tra le altre cose sono facilmente ricreabili, e danno pochissima importanza a loro, il che vuol dire che sono arretrati e non capiscono. Mettono la libertà, la loro libertà, come punto centrale della loro esistenza, senza capire che la forma Stato, l'organizzazione, richiede dei limiti molto seri a questa libertà, ovviamente in nome del bene comune, direbbero i giurisconsulti occidentali. Quello che voglio dire è, prima dell'arrivo della colonizzazione, e forse questo vuol dire, mi veniva in mente a proposito del tuo racconto sul decolonizzare, anche la teologia della liberazione, anche la filosofia, quello che si vuol dire, bisognerebbe partire da presupposti completamente diversi. Il mondo non inizia qui e nemmeno si spiega, faccio un altro esempio banale e chiudo, per un europeo, ma anche per un latinoamericano che ha imparato le stesse cose, i fatti fondamentali della storia del secolo scorso sono le 2 guerre mondiali, ma per l'Asia forse è molto più importante la guerra in Indocina, la liberazione del Vietnam e la rivoluzione dei cinesi, e questo segna molto di più quello che viene in quell'area. Il professor Latouche ha detto la nuova storia parte dopo la caduta del crollo del muro. Ah sì? E prima il ciclo di dittature latinoamericane in tutto il continente. Cos'era se non la preparazione di quello che poi si è concretizzato anche altrove, cioè qua, con molti anni di ritardo, dopo aver sperimentato tra i polli, cioè tra i latinoamericani, quelli che non capiscono. Il neoliberismo di Pinochet è identico dal punto di vista formale a quello che c'è da queste parti. La differenza è che allora ci volevano i militari con gli stivali, adesso si può anche rovesciare un presidente eletto da 54 milioni di persone senza bisogno di militari. E in questo il contributo dell'Europa, delle sue forme giuridiche, è stato molto importante. Però è sempre questa insistenza, tutto parte da qua, la teologia parte da qua, i canti partono da qua, e non è vero. Non è vero, peraltro senza, che non ne conosco, ma basterebbe vedere quello che sta succedendo in Australia ancora con i popoli aborigeni, per capire che questo fenomeno universale, o forse non è corretto, mondiale, diciamo, in questo nostro pianeta, di gente che ha vissuto in altro modo, che ha avuto altri valori e che li ha conservati, perché gli indigeni latinoamericani, per esempio, fanno del lavoro libero e volontario
per la comunità si lavora gratis, si chiama minga, lo fanno da almeno 500 anni, cioè da quando noi sappiamo. Hanno adottato degli dei perché erano costretti, ma tutti sappiamo che dietro quegli dei ci sono altri che erano quelli loro originali, eccetera. Chiedo scuse per la lunghezza, ma detto tutto questo, la mia domanda, perché vedo pochi brasiliani che vivono in Brasile, è: e adesso che fate? Che succede? Ricadiamo come continente nelle mani di nuovo dei dittatori, magari con le scarpe lucide e senza divisa, perché il Brasile è centrale per questo. Andrea, la domanda vuole sapere, ecco la domanda, che cosa succede in Brasile? Cosa succede in Brasile dopo la destituzione dopo di Dilma dopo Rousseff? Dilma. Ho capito. Chiaro. Qualche domanda rapida? O qualche suggerimento? Mi è piaciuto molto tutto quello che lei ha detto, è piaciuto molto perché ha superato tutto il mentalismo, tutto il concettualismo che invade la nostra epoca. È stato bello questa danza insieme, tutta questa spiritualità del presente. Siamo nel presente, non pensiamo a quello o l'altro. Sì. Io rispondo. Sì, vuoi rispondere? Aspetta, ho io una domanda. Sì. Poi basta, perché... Sì, basta. Dice il tuo nome. Allora, Sì. non so se ho capito bene. Dunque, Il tu hai nome, parlato... nome. Vittorio Fabris Vittorio. da Telve Trento. Ecco. Allora, non so se ho capito bene, ma credo tu abbia detto che tutti i sacrifici sono pagani e quindi l'idea del sacrificio sconfina nel paganesimo. Come la mettiamo col sacrificio di Cristo? come biblista. Sì, sì. Come teologo. La domanda di Andrea, no? Sì. Oggi noi brasiliani viviamo dei momenti più difficili della nostra storia recente. Il Brasile ha sofferto un colpo di Stato fatto non per i militari, come è stato il colpo di 1964. Oggi i militari non possono più fare quello. Dunque l'impero nordamericano paga ai senatori per fare, come hanno fatto in Paraguay nell'espulsione del presidente Lugo nel 2011 e adesso in Brasile. È possibile che accada in Venezuela in questi tempi, in questi giorni. È chiaro che la sinistra, tra virgolette, perché non era molto sinistra, però un governo più progressista, più impegnati con i movimenti sociali, come è stato il governo di Lula e di Dilma, con tutte le sue contraddizioni, hanno sbagliato troppo, non soltanto hanno sbagliato un poco, però troppo. Però non in questo aspetto per esempio, Dilma non è una donna corrotta. Tutto questo che si dice, lei è autoritaria, lei non è democratica, lei non fa una buona politica ecologica, lei non è una donna, diciamo, che vede il governo come servizio alle classi oppresse. Questo no. Però non meritava il colpo. Non ha fatto nulla di colpevole per essere giudicata di questa forma. È stato veramente una violazione della Costituzione brasiliana e il governo è assolutamente illegittimo. Nel giorno seguente in che Temer
ha assunto la presidenza il Papa Francesco ha dichiarato che non va più a Brasile di qui a un anno, 2017. Era tutto marcato, già si sapeva la data, lui doveva arrivare lì per celebrare i 300 anni della apparizione della Madonna in Aparecida e aveva diversi impegni, però non va. E dunque in questo aspetto è così. In Nicaragua, Venezuela, l'impero nordamericano distrugge ogni possibilità di un governo più progressista, più favorevole al popolo locale, meno venduto all'impero. Però, allo stesso tempo, questa situazione di crisi fa emergere una unione dei movimenti sociali che prima non aveva. E dunque vedi, la utopia nasce esattamente dalla crisi. Nella Bibbia è stata così. Nella Bibbia, quando tu vedi i salmi del reino di Dio, i testi biblici più belli di speranza, di universalizzazione della salvezza, sono testi venuti dall'esilio della Babilônia, dell'esilio o della cattività. Sono testi pare che quanto di più soffre e vede l'orizzonte che uso, più c'è bisogno il grido della speranza. E in questo aspetto, in mezzo a molte contraddizioni, non vediamo la cosa di una forma armonica, tutto bene, no, assolutamente, con tutte le contraddizioni, ma per esempio io percepisco, dove abito a Recife, che mai è stata tanta mobilizzazione sociale, i movimenti che vanno alla strada, che fanno ogni giorno, 7 di settembre, il giorno della indipendenza di Brasile. 22 anni fa che è stata creata una cosa che si chiama Grido degli Esclusi. E io andavo, sempre vado, in questo anno non sono andato perché era qui, però piccolo gruppo, questo anno no, questo anno è stata migliaia di persone in tutte le città brasiliane. E dunque quello è così, vuol dire, la speranza non viene dei grandi, non viene del potere, anche se è buono avere il potere come alleato, però viene dalle mobilizzazioni dei movimenti sociali. E io ho accompagnato Venezuela per qualche anno, adesso no. Sono stato amico del presidente Hugo Chávez e sono andato alla sua morte. Sono stato lì, ho parlato davanti al suo corpo nel momento della sepoltura. La situazione è molto difficile mantenere. Ci sono delle contraddizioni interne, degli errori che sono stati commessi, è buono accettare questo, fare la revisione di questo, allo stesso tempo che una guerra di pubblicità, di tutto, no? Tutto contro. E dunque dobbiamo ripartire da capo, ripartire da zero. La questione del sacrificio, il sacrificio ha sempre questa visione di una specie di pagamento, di tributo che io pago a Dio. Tutta la fede biblica, ebraica, cristiana, è di un Dio che è amore e che ci dà a noi gratuitamente, non c'è bisogno di pagamento.
Se noi restiamo nella visione del pagamento, noi restiamo nella visione del capitalismo. Capisci? Se la croce di Cristo è stata letta già nell'epoca del Nuovo Testamento come sacrificio, perché era l'antropologia di quella epoca, era la comprensione possibile come un linguaggio, come io devo parlare con voi in italiano, anche se è un italiano cattivo, un italiano brasiliano, ma è meglio per voi. È la stessa cosa. Dunque il linguaggio è stato utilizzato, una specie di teologia sacrificiale, che oggi non si può più capire. Come posso capire un Dio che ha bisogno della morte del suo figlio perché lui possa salvare il mondo? Se Dio è così, preferisco essere ateo. Se Dio ha bisogno che Gesù morra perché io viva, è una specie di cambio di commercio, no? Per dove andiamo? E come dire ai paesi dell'America Latina: non pagate il debito estero? Se anche Dio esige pagamento del debito nostro, dei nostri peccati. E dunque la morte di Gesù è molto di più un martirio che un sacrificio. È un martirio. Gesù è stato assassinato, come Oscar Romero, come Chico Mendes in Brasile, come la sora Dorothy Stang, che è stata alunna mia di Bibbia, come tanti martiri, no? In tutta l'America Latina, in Africa e anche qui in Italia. I martiri della mafia. E dunque, in questo aspetto del martirio, il martirio vuol dire una testimonianza data con la sua vita. Però non che Dio volesse, non che Dio ha domandato, non che Lui ha pagato il debito. E in questo aspetto credo che dobbiamo cambiare la nostra visione di fede, mi pare. Certo. No? Penso che Sì, siamo d'accordo. tutti d'accordo. Sì. Che vogliamo fare? Vogliamo fare un pochino di tregua oppure continuiamo un attimo? Come una tornata veloce? Va benissimo. Però rapide, battute rapide. Io dopo la musica poi. La danza. Sono Ilva di Firenze. Velocemente, noi occidentali abbiamo perso la speranza del cambiamento. Mi sembra di intuire che l'accoglienza, la fraternità sia rimasta intatta invece nel vostro paese, nel vostro continente, America Latina. Noi non siamo, ci siamo corrotti, ancora forse c'è speranza da voi. È possibile che la rinascita, la trasformazione arrivi da voi? È possibile? Rinascere. Una cosa brevissima. Lei recentemente ha incontrato il Papa, Io no. no? Sandro, hai Mi sbagliato sembrava di aver letto. l'indirizzo. Non sono stato io. Non è...
Ecco, comunque la domanda è valida lo stesso. Normalmente il Papa non fa parte dei miei rapporti. No. La domanda è: in Italia ci sono molti entusiasti favorevoli, ma non solo in Italia, in tutto il mondo all'attività che sta svolgendo il Papa per rinnovare la Chiesa. Come si può accompagnare? E altri invece sono critici, contrari, perché vorrebbero tutto prima, tutto subito, e altri proprio non gli va questo atteggiamento che ha cambiato, quasi che avesse tradito la sua missione di Papa con questo atteggiamento che ha preso nei confronti della ricchezza e della povertà soprattutto. Come si può accompagnare il Papa in questo cammino, visto che lui lo chiede spesso, anche quando dice pregate per me? Una battuta rapida, non è una domanda, ma ricordare un detto del deserto, sempre come contributo alla utopia. Allora, sappiamo che l'utopia non la raggiungeremo, ma senza l'utopia la carovana non parte. Certo, grazie. Io credo che non possiamo dividere l'umanità tra gli occidentali, non occidentali, italiani, brasiliani. Siamo tutti fratelli, siamo tutti nello stesso cammino. Ci sono dei problemi in Brasile, dei gruppi assolutamente uguali a una società come voi conoscete qui, capisce? E ci sono dei gruppi, dei ambienti diversi. E io sono convinto di che la salvezza, la ispirazione del cammino viene dai poveri, viene da basso, qui e lì, in tutto il mondo. Non come influenza di una cultura sull'altra soltanto, mentre che c'è questa dimensione interculturale. La dimensione della interculturalità è fondamentale, della interculturalità, però è molto di più la questione di una società che deve scoprire la solidarietà, l'amore solidale come fondamento dei rapporti. Questo pensatore, credo che ceco, no? Zygmunt Bauman. Sì. Come? Bauman. Lui dice che, per esempio, un ingegnaio, un architetto, vede la sanità di una costruzione, per esempio un viaduto in una strada, per la sanità della sua parte più debole, per esempio la coluna, che è più pericolosa lì, che c'è un rischio. Se è buona, tutta la costruzione è buona. E se quella parte lì più offre rischio, tutto è in rischio. La società umana è così. Come può essere considerata una società minimamente sana un'Europa che permette questo che sta accadendo con i migranti, sia nel Mar Mediterraneo, sia quando già sono qui? È una società malata, pazza, assolutamente senza cuore. È come filme di vampiro. Vivono di mangiare la carne degli altri, il sangue. E noi non facciamo parte di questo, non possiamo fare. In questo aspetto siamo oggi, per esempio, quando Bush ha invaso l'Afeganistão,
em 2003, ha avuto un giorno di domanda per la pace in tutto il mondo. Mi ricordo che i giornali dicevano che in quel giorno lì sono andati alle piazze di Roma, di Milano, di Parigi, di Madrid, però anche di Rio de Janeiro, di São Paulo, di New York, di tutti, più di 8 milioni di persone. È molta gente. Il segretario generale della ONU in questo momento, come si chiamava? Ban Ki-moon. Non? Ha detto: qui nasce una società civile internazionale. Non aveva prima una società civile internazionale, adesso sì. Credo che noi siamo di questo. Chiaro, con le differenze brasiliane, latinoamericane, italiani, africani, però siamo tutti. Per esempio, quando sono in un foro sociale mondiale, non ci sono differenze. Le persone sono lì, se sono indiani, o sono africani, o sono brasiliani, o sono italiani, siamo tutti insieme. Capisci? Io verrò più in questa dimensione, in questa direzione. Il Papa Francesco può essere, in un mondo come questo attuale, come figura pubblica, parlo come figura pubblica, sembra l'unico profeta. Non c'è più, sia nei politici, sia nella classe, diciamo, come figura pubblica, una persona che si possa dire è un profeta. Quando io ero giovane, avevano diversi. Ogni generazione ha avuto diversi. Nell'epoca di Gandhi aveva diversi. Dopo, sì, anche diversi. Nell'America Latina è o De Câmara, Romero, Mendes Arceu, però parliamo di iglesia, di chiesa, ma anche nella società civile. Voi avete avuto qui Berlinguer, tante persone forti, uomini. Chi è oggi? E dunque il Papa rappresenta una forza, un pensiero, una coerenza importante. Però c'è la contraddizione dell'istituzione. Il Papa è una cosa, il papato è altra. E la curia anche altra. E dunque, personalmente, penso che, per esempio, il Papa convoca i movimenti sociali, i rappresentanti dei movimenti sociali, per avere un incontro. È una cosa meravigliosa, però ambigua, perché d'improvviso lui si fa la... Capisce? I movimenti sociali devono avere un'autonomia propria, una forza propria, non devono dipendere del chiamamento del Papa. E noi viviamo, la storia è così, è dialettica. E dunque c'è bisogno non perdere il senso critico, allo stesso tempo non essere... La utopia è questo, è camminare in mezzo alle contraddizioni. La utopia non è si riportare a un futuro illusorio, come doveva essere. No, è accettare. Tutti i fori sociali mondiali fino a oggi avevano come consigna un nuovo mondo possibile. Questo attuale ha cambiato. Non si è detto più un nuovo mondo possibile, si è detto un nuovo mondo è necessario. Insieme possiamo farlo possibile. Capisce? Cambiato. E in questo aspetto è più realista, mi pare. Dunque, siamo tutti molto favorevoli al Papa,
però, se possibile, cambiamo il pappato. Penso che adesso possiamo fare una pausa, bene? Pausa, così ti riposi, facciamo un pochino Sono d'accordo. di caffecinio. Dopo voglio mostrare a voi una musica latinoamericana, se Ah, beh, volete. certo. Va bene? Benissimo.